Questa è la scrivania dove sto. Questa è la scrivania dove ti amo troppo. E questa è la macchina da scrivere che sta di fronte a me. Dove ieri solo il tuo corpo stava di fronte a me, con le spalle raccolte come un coro greco, con la lingua pari a un re che stabilisce le regole come gli va. La lingua palesemente uguale a un gatto che lecca il latte. La lingua e noi due abbisciati nella sua viscida vita. Era ieri quel giorno, che fu il giorno della tua lingua, la lingua che nasceva dalle labbra, due che si schiudono, metà animali, metà uccelli, catturati sulla soglia del tuo cuore. Fu il giorno che applicai le regole del re, sfiorando le tue vene rosse, le tue vene blu, le mie mani lungo la schiena e giù veloci sul palo dei pompieri, le mani fra le gambe, dove ostenti la più profonda sapienza, dove cave di diamanti sono sepolte ed emergono per seppellire, sergono più rapidamente d'una città ricostruita. In pochi secondi è compiuto il monumento. Il sangue scorre sotterraneo eppure partorisce una torre. Dovrebbe radunarsi una folla attorno a un edificio così. Per i miracoli si fa la coda e si gettano coriandoli. C'è la stampa a caccia del titolone. Certo, si dovrebbe sfilare in corteo con lo striscione. Certo, se si costruisce un ponte, non taglia un nastro il sindaco? Se un prodigio si manifesta, non dovrebbero i magi portare doni? Ieri fu il giorno che portai doni al tuo dono e venni dalla valle per incontrarti sul pavimento. Era ieri quel giorno, che fu il giorno della tua faccia, la faccia dopo l'amore, affondata nel cuscino. Una ninna nanna, mezzo addormentato accanto a me che fermavo l'ancheggio della vecchia sedia a dondolo, il nostro respiro divenne uno, divenne uniti un bambino respiro. Mentre con le dita disegnavo piccole O sugli occhi chiusi, mentre con le dita disegnavo piccoli sorrisi sulla bocca, mentre scrivevo "ti amo" sul torace e il suo batterista, sussurravo "svegliati" e tu borbottavi nel sonno "partire per Cape Cod verso Bournebridge, girare intorno Bourne Circle, partire, partire". Allora per il sogno ti conobbi e ti implorai d'un tempo nostro in cui fossi trapassata e tu mettessi radici in me, in cui potessi partorire un tuo nato, potessi partorire il tu o il fantasma di te nella mia piccola casata. Ieri non volli essere presa a prestito, ma questa è la macchina da scrivere che sta di fronte a me, e l'amore è dove quel giorno sta.
Cara Anna, non ho mai smesso di amarti. Fin dal giorno in cui ti incontrai in quella piccola biblioteca delle donne. Cercavo qualcosa e ho trovato te. Se fossi stata lì quel giorno, ti avrei strappato di dosso la pelliccia di tua madre. E ti avrei detto: non farlo. Ma quel giorno, fu quel giorno.